Sono Sara Lenzi, vivo a Bologna, sono laureata in filosofia della scienza ed ho studiato sassofono, pianoforte e musica elettronica al conservatorio. Ho lavorato nel campo dell'arte, in particolare delle installazioni sonore, per circa 10 anni e 2 anni fa ho fondato l'agenzia di design sonoro Lorelai, che è una giovane impresa nata grazie ad un finanziamento della provincia di Bologna. Inflatable architecture. Coming soon, a temporary cathedral. This is a luminarium, one of the many creations of Architects of Air, a company set up by Alan Parkinson in Nottingham, England in 1992. This luminarium, installed for the moment in Gex, France, will for a few months serve as a new place for Alan and Sarah to experiment. The initiative came from Sara Lenzi, and I was interested to see what she could do. We've had the same sound with our structures now for about 15 years. I think it's kind of nice, but it would be good to experiment. Sarah, to try and do something, but we don't know that it's going to work. We don't know that it's going to be a success. So, knowing that it is a risky thing, then it's better that it's not going to cost us any money. Alan Parkinson is both an artist and an entrepreneur. Sarah is a lot like him in that respect. She has the same determination to cross the line that often separates artistic creation from entrepreneurship. Per me è stata una scelta molto importante perché nel mondo dell'arte si fa molta ricerca, io personalmente ho fatto molta ricerca, ma questa ricerca di solito resta chiusa nei confini dell'arte, si rivolge ad un pubblico che è sempre meno, frequenta sempre meno le sale da concerto, e io credevo invece che questa ricerca sul suono avesse molto da dire alle imprese, che potesse generare ricchezza. Today, Sarah can test for the first time in the luminarium the sound elements she put together in her studio in Bologna. On a technological level, she's just more attuned to what is possible nowadays. And I think also, as a young entrepreneur who's very much engaged in using different tools of promotion, I think there's also an aspect there where we're learning from her as well. Alan ha le idee molto chiare, proprio per questo c'è stato bisogno di comunicare molto e di lavorare molto insieme, questa è stata la cosa più importante, mi hanno indirizzata molto nel lavoro. To take part in this exchange, Sarah contacted one of the many organizations in charge of managing the Erasmus program in Europe. Sono stata molto aiutata dall'ufficio italiano, per cui non ho avuto nessuna difficoltà burocratica, amministrativa, logistica, è molto semplice, e questo è importante perché un giovane imprenditore, così come un imprenditore esperto, ha poco tempo solitamente. Quindi la semplicità del programma è molto importante, io lo consiglierei a tutti.